Buonasera, come già annunciato, a partire da quest'anno il Calend di Maggio di Assisi avrà un ruolo di primo piano anche in TV grazie alla collaborazione con la nostra emittente TRG, che trasmette sui suoi canali le suggestive immagini delle rievocazioni medievali del verdetto finale in piazza. Si comincia questa sera, fra pochissimo, con la messa in onda delle scene di vita medievale interpretate ieri sera dai partaioli della nobilissima parte del soprascene, che saranno visibili in replica anche domani pomeriggio, venerdì 8 maggio alle 14.45. Domani sera invece su questo stesso canale, a questa stessa ora, sarà la volta delle scene interpretate dalla magnifica parte del sotto, in onda sempre alle 21 sul canale 11, in replica sabato pomeriggio alle 14.45. Le trasmissioni proseguiranno domenica a partire dalle 16 con la messa in onda del gran finale, il verdetto finale che decreterà il vincitore del Calend di Maggio 2015, e sempre domenica al Calend di Maggio TRG dedica il canale 211 TRG2, dove saranno trasmesse in replica e non stop le tre puntate già andate in onda dedicate alla festa, con le interviste ai protagonisti ma anche le suggestive scene di parte e le parole, le testimonianze di chi il Calend di Maggio lo vive tutto l'anno. Ed è tutto, non mi resta che augurarvi una buona visione. Misera e fragile è la natura umana, che in vani affanni si perde e si consola, mentre il suo tempo breve se ne fugge. Povero mondo instabile e protervo, ogni cosa che è nata lesta strugge. Senza avere alcuna dottrina di medicina avuta mai, era il numero divenuto grandissimo. Non parea che rimedio vi fosse. Padre, ancora sopra con queste carte? Ormai la notte è calata, dovete posare al fine i vostri occhi. Poscia di mani attenderete ancora all'opera vostra. No, sai bene che io giudico il troppo riposare come un vano languire. Volete voi essere medico di voi stesso? Messer Guglielmo molto si ricomandò che posaste le membra più volte al dì, di mattina e meriggio e sopra un'altra cosa la sera, e che beviate in abbondanza. Non darti pena, Gemma cara, non darti pena. Sai bene che il padre tuo è caparbio, e se dà cominciamento a un'opera deve poi arrivare al compimento. Ormai siamo giunti al termine delle mie fatiche. Io debbo sfruttare per bene il tempo che mi rimane. Volete voi tormentarmi fino a farmi piangere? Via, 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 Gemma. Contentami. Non ne faremo molto con la madre tua. Ma io sento in cuore che debbo difendere la memoria con il mio debole ingegno dei tristissimi accadimenti che tanto gravano la nostra terra, ad onore di quelli che sono già morti e a beneficio di quelli che verranno. E sia. Via. Leggetemi qualche passo, v'ascolto. Ma poscia poserete la penna e verrete meco. E sia. Tristissimo e lento trapassò il tempo nella turrita ascesi. Quando ella fu presa e fu battuta dal dispietato morbo che consuma, e la divina giustizia mandò sopra gli uomini degni per la corruzione del peccato di final giudizio. La pestilenza colpiva uomini d'ogni condizione, di catuna età e sesso, che si morivano in ascesi di 5 i 3. Cominciando elli a sputare sangue, ne morivano chi di subito, in 2 o 3 dì, e alquanto sostenevano più al morire. Ma pure avveniva che chi era a servire questi malati, appiccandosi quella malattia di quella medesima corruzione, incontanente malavano e morivano per similiante modo.
Altri che si disponevano alla morte per seguire i loro parenti camparono, avendo quel male, o non l'ebbero affatto. Parea che questa pestifera infezione s'appiccasse per la veduta o per il toccamento. E cominciò tra le genti questa inumanità crudele, che il padre s'allontanava dal figliuolo, l'uno fratello dall'altro fuggiva, la moglie il marito abbandonava, chi si fuggia in villa, chi nelle castella per mutare aria. In contado non fu sì grande la mortalità, ma pure ne morirono assai. Di questa pestifera infermità i medici non ebbero argomento né cura, e oltre il numero degli scienziati, così di femmine come d'uomini, senza avere alcuna dottrina di medicina avuta mai, era il numero divenuto grandissimo. Non parea che il rimedio vi fosse. Padre, basta di faticarvi. Sarà cosa buona che voi usiate da dettatore e io scriverò. Vedo bene che il tempo che passai a farti da maestro non fu gittato al vento. Scrivi, scrivi. Non parea che rimedio vi fosse. Nacquero diverse paure e immaginazioni in quelli che rimanevano vivi. E in tal miseria era la dottrina delle leggi caduta o quasi dissoluta tutta, per i medici, i quali o erano morti o infermi, che ufficio alcuno potevano fare. Non si seppelliva più per danari, né amistà, né parentato, né frate, giban coi miseri all'ultimo viaggio, e alcun ufficio più si dicea. In città si fecero molte fosse grandissime e cupe, e l'uno dopo l'altro vi si gittavano i corpi e coprivansi con poca terra. E poi ancora altri corpi assai, finché la nera fossa fosse piena. Non arrendetevi il male, padre mio, ve ne prego. Che dici, figlia cara? Che cuci per voi questo sacchetto che avete da tenere sul cuore sotto le vesti. Le cipie rose rosse, sandalo e coralli rossi, legno cinnamomo, zafferano, zetanario. Sì, coraggiosa, c'è babatissima. Il Dio avrà pietà di noi. Cilia! Oh! Cimia! Che c'è? E poi qua! Che c'è? Carta questo, là! Oh, tu che sei nuovo, dai una mano. Oh, no. Beh, ti ho detto aiutare la scimmia. Paolo! Dai! Dai una mano alla scimmia. E se l'ora che incominciamo a fare qualcosa, eh? Forza. Come ladron, e la mente morta.
Questo lo pigliamo dopo. Requiescant in pace, amen. Domine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Requiescant in pace, amen. Pater nostro, non lungamente coserai tu solo. Come sei? Madre, ho paura. Che genocchio di bestia, questo è vivo. Pizzica, capo! Questo è vivo! Andai! Io so, l'ho visto, l'ho capito. Allora sta. Per morire sto morbo, non attacca meglio da quell'altro. Se quando è morto stecchito. Da più giorni. Cosa deve fare? Far tornare da qui a domani. Dopo di mani ancora. Sentitelo, era un gran dottore. E vabbè, aspetteremo. No. Mica c'è fretta. Ebbene, ma questo lo lasciamo così? Beh, che c'è? Se ne schifi le pieli anche vivi? Guarda che succede di volta. Ma non vede? Guardalo. C'ho l'afflizione della primora. E vorrà di che chiameremo l'afflitto. L'afflitto, l'afflitto bene, messer afflitto. Lo presento al moro della costa, colui che vi ha dato il vostro nobile nome. Cresciuto da Monna Matilde. Nome da contessa e mestiere la puttana. Là, mi riverisce la scimmia e ne ha bisogno di altra presentazione. E io so pizzicaccio. Detto lo lombardaccio. Oh, ma non pensate che io non voglio. Noi altri non pensiamo che almeno io, che quella buona donna della madre mia, mi ha fatto così coglioni. Guardate che voglio associarmi per bene con voi altri. A così voi pensa che vi conoscevate da prima, de fa sto servizio per comune. Boh, ti racconto una novella. Detta Storia della Cetella e degli tre ladri. C'erano tre ladri, gli più bravi. Che i primi tempi dello contagio si misero a rubato le case degli appestati.
a casa di quelli morti e a casa di quelli vivi, ma costretti in giacimento. E si trellavano, si arriccavano, si impinguavano, si facevano belli e non s'ammorbavano. Non s'ammorbavano. Non s'ammorbavano. E dunque, copiose ricchezze, grandi pensieri di diventare signori, finché un giorno disgraziato i trellati furono troppo disaccorti. Quelli pochi sgherri rimasti al capitano del popolo gli serrarono tutta la corte d'un palazzo dove stavano a rubare. E giubbotte, sassate, bastonate, ardussero come cenci pestri. Li condussero dallo podestà e dopo tante ore disse: voi che fate rapina nelle case degli appestati e che scampate sempre dalla morte, dite come che riuscite. Aprite il suo segreto e faremo salvo dallo troncarvi le mani nonché dalla prigione. Ah, anche a patto che facciate giuramento da adempiere a tutti i serviti fuggiti dagli onesti cittadini. E Pizzicaccio, nostro capo, disse: podestà, nostra signoria, fate qua, fate venire qua lo speziale, lo più bravo di ascesi, che gli diremo in quali parti mettermi l'aceto, le erbe salvifiche di cui facevo uso. E fu così che a Messer Baldo dicemmo che in tuo l'acetello ci mettiamo il cerpollo, la verbena, la cannella, l'aglio, la ventuccia e... E alcune petrucce che aveva rubato un gran quantità un mercadante lo rano da lì. Oh, ma la storia della cetella è buona per davvero? Ecco, squarciato il velo che c'era il passaggio del loco ove il tempo perduto ha il suo dominio. Il sole consumato ha in una fiata il suo girare attorno allo zodiaco e un altro già ne avanti. Sì che quella dura stagione tosto tramuta in primavera. Vedere ascesi al fin vestuta a festa! Ma guarda tu, sta rientrando in città di puro Mastro Lorenzo! Con le figliole, che Dio le benedica! Ti voglio benedire, fior d'aliso, quattro garofanetti in mezzo al prato, quattro garofanetti! Oh, che fevo le politica prima di subito! Siete carino e me piacete tanto, ma siete sbacciate, ma moglie mia, non pararono tutta sta malizia. Che fecero di male? Lascia che siano un po' fino alle grezze. Non teniamo noi di soperchio? Donne vogliono sempre l'ultimo. Anche il presto destino ci ha furato, strozzandoci tra doie e crudi affanni, noi moltiplicato l'arpigliamo per tutto il tempo che ce l'ha involato. Il sole brilla e spanna in allegrezza i raggi suoi, or che non fa più pena. Ito ormai è il tempo del dolore. Maggiore turno e reca se qua ma voglio cantare alla buona da Dio. Arco la vita che si rinnovella, la città è mia. Donato! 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 Amico mio! Graziano, se gli occhi non mi ingannano, ma sono l'uomo più contento che giammai si sta. Al fine la fortuna con la sua rota ha tirato all'alto della sua rota. Tu non sai quanto ti pensai e pregai Dio che ci concedesse questo incontro. Lasciati guardare. Ci
sembri tu in gran salute, i tuoi cari parenti. Graziano, molto eri già via d'ascesi quando arrivò lo morbo che io vidi morire lo padre mio. La nostra casa fu una delle prime tocche dallo contagio e poi pure la sorella mia cara lasciò. Messer Marco, la dolce Lisetta nel fior dell'Arnesuni. Ma tu come ti rifugiasti per fuggire il contagio? Me ne andai nei nostri possedimenti dei Balciani. Tanti fecero, ciascuno che possette, per trovare riparo in villa, o torre, o casalino. Dunque anche tu abbandonasti la città? Sì, ma io e Gaggio Giardiniere siamo giunti proprio oggi. Quando sapemmo che Ascesi aveva riaperto le porte, involtammo le poche masserizie e partimmo da Balciano. Ma dimmi di te, dove sei stato? Come sei scampato? Quando me ne andai di gran furia, ne andai per acconciare i fatti del padre mio, a far mercanzia in Milano. E vi rimasi con i miei parenti. L'infame morbo, come per incantamento, quasi non toccò quella bella città. Ma dimenticasti gli accidenti che ti fecero fuggire. Graziano, tu ben sai che anch'io fui ferito per quel dissensato rifiuto. Donato, quando il padre della mia viola negommi la sua mano per prometterla a quel malnato uomo pinto di dinari. Sì, tal messer Antonio n'avea di possedimenti di Spoleto e dinari e lignaggi e vanagloria. E certo presumeva di sé ben oltre il convenevole. Nulla potei contro esso. Poi, più non ti vidi, molto chiesi, ma niuno seppe darmi tue nuove, né di viola. Spero per lei che la peste a Spoleto sia stata menduta. Ella non è più lì. O non è guari, un mercatante di Spoleto raccontommi che messer Antonio non strinse più voto né uno, senza sapermi però dir altro. Ma dunque per questo tornasti? Sì, col cuore gonfio di lietezza e di novella speme. Orché per me i denari e le sostanze si sono di molto aumentati. Io farò di tutto, a ciò che il padre suo si pieghi ai nostri voleri. Ma tu ben credi che ella ti attenda? In verità di lei non ha di più contezza mia. Ma se lei mai m'amò, anche solo la metà di come io l'amo. Sì, la mattina. E tu, in tanto dolore, provasti la fanciulla che ti rapì il cuore? Oh, sì, ella il tiene forte. Lo suo nome è Angiolina. È la figliola di Messer Baldolo Speziale della... È bella ben più che quanto racconta lo nome che porta. Era già tutto parato a stringere i voti. Le famiglie contente e noi, in sguardi amorosi pensieri, ingannavamo il tempo che ci divideva dal dì delle nozze. Poi... paura se portò via onne parole, onne assenso. Tutti loro se ne andonno nei loro possedimenti di casa Castaldo. Messer Baldo tra i primissimi deliberò di abbandonare la città e da allora io mai più la vidi. Ma... Anco tu credi che la partenza? La verità, Graziano, è che io non so se ella sia tornata da Ascesi, ma il cuore forte spero. E allora va, mi rincresce d'essere stato cagione della tua sosta. Va, va, per gli amici c'è tempo. Oscura stanotte finirà la mietitura. Che ci avete, compari miei? Volete voi forse campare per sempre? Sì, finché finisce il mondo. Sono dolci le ore passate credendo ad essere eterni, ma è infingimento. È solo illusione che placa il dolore non vero, missione. Se vive e poi se muore. Al fin papa un regge, lo stolto il signore, soldati o mercanti. Dai! Avranno da morire. Ricorda, fratello, che hai da morire. Ma sì, sì, ma vi penseremo domani e poi che hai tu? E cos'è tanto malinconoso vi lo soveggiare? Siamo qui a meglio a festa! A festa, compagni miei, a festa! E a me pare, se pare anche a voi, che è giunta l'ora di andare in taverna a bere al ribocco! Sì! Sì! Fuori al fine, in delizia sì, e sì, sì! Porta nel fine, non me porta all'acqua! A me pare che tu mi vuoi entrare in soverchio! Non basti con me! E di certo non ho perdi più! Oh, e beh, chi servete? Gaggio, dove era finito? Te facevamo morto. Dal vengo di Balciano, no? Io che seguitai lo padrone mio, Donato del Rimetto, per curargli gli orti e le vigne sue. Fu quando che per la storia della peste la vicenda si fece scura anche di qui Ascesi. Come non è, domine Dio, ma volle far salvo. E allora
mi è piata voglia di tornare per vedere se ci fosse rimasto qualche amico, qualche parente. Al proposito, io c'ho un peso dal cuore che non mi fa dormire notte. Ma dicemmi la verità, Tiziana, la moglie mia, anche lì, amoretta, come tanti, sotterrata, sì. Sì, mi voleva bene, anima mia. A sotterrata? Quella sta meglio di te e di me. Ascolta, Gaggio, ascoltatemi bene. Pigliate giù per di qui. Quando incontri un uomo che bastigna, impreca, insomma, fermatevi, perché la vostra anima santa non è lontana. Alla buona sorte, Gaggio, Ma mi sei sbagliato, è di un po' l'arte! Ma di qui te parlo di parte e venga le donne un cardino! Quella al controllo che c'è stata sempre! Sta a guardare, mi ha trovato il modo di coglionanco la morte! Ma questa vicenda bisogna che la concludo di persona! A vedere se fosse imboccata qui e si la chiappo via al dente, via al dolore! Guardate voi, signori, questi denti. Tempo calma d'ordamenti ripazzi. E similmente a bestie senza seno, bruttati dal vizio e dallo sconcio. Con l'impudicizia e la bruttura, una vita senza guidatore. Dal rappresentamento è questo. Una vita dove il carnal piacere sopisce e addormenta la paura. Brutta roccia, la scampata, manco la peste la voltuta arcoglie, e ci che avevo organizzato tutto a puntino, quando che fu l'ora di gi via, gli dicette, anima mia, avviete, spezzami dall'arco de magni e dorme, io finisco di carcare il carretto, chiappo su e t'arcoglio, no? Ora mi aspetta, Dio ci guardi! Mi è toccato, chiappa giù per il cimitero per girare al largo! Ma anche se ora ha doppiato la strada! Dimo via, leggero come il celletto! Sicuro che la morte avria fatto il suo! La morte, sì! Quanta fida! Dice... La fortuna è cieca, ma lì non sbaglia un colpo. Giù, la sfalciata è via. E chi te va arcapando il mazzo? La vipera cornuta. E se sa, tra bestiacce non si mostrano. Maria ammazzata morte. Ma io sta vicenda l'ho da finire con le mani mie. Ragioniamo, Gaggio, quella la peste l'ha voluta, la morte ha detto io non ne so niente, e tu che vorreste fare, poretto? No, io arvolo al monte, lì c'è l'aria fina, piatto di minestra non mi manca, e poi c'è l'isetta e botta fiacca che ha bisogno del nome, dice, e allora andate così. Io mi do una bella rinfrescata e poi... Oddio mio, estela! Sentala! Ma do che sei intanato? Ma che dimanne! Figuriamoci se non abboccato dalla taverna! Vino, salsicce e zoccole! La Santa Trinità de Gaggio della Iola! Ah, come ruspa! Fare la cignola! Per lui stozzarsi dentro l'acqua saponata voleva di santificare la pasta. Porto, sì, e questa è la strega.
ancora comoda da diavolo! Fatemi dall'arco, Rabulano! Si era un albero, ci vomisso le radiche da magnetarmi! Poco! Vuoi andarmene a casa di Serbaldo? Ma allora tornarono in città? Non lo so, ma il cuore forte spera. Ma sono libera tutta comunque. In assieci poco piacque il fatto che Messer Baldo se ne fosse andato in tempo di feste. Come dicevo, lo meglio speziale della città. Ma lo so, voi non mi ascoltate. Scusate. Le capisco, l'amore, amore. Vi ringrazio. Ite. Vi ringrazio assai. Ite. Forza! Siete voi? Giusto? Sì, ma... in taverna, da dove c'è il campo di un loco stasera. Io vengo guadagnato i quattrini, che mi dite che mi manna a cercare. E chi è? La donzella assai graziosa, ve lo garantisco, ma che non rivelava il nome suo. Disse che voi non va bisognevato. È Angiolina. Oh, beh, parla! E lei desidera di incontrarvi stasera stessa, appena che potete. Ma dove? Mi disse, allo verziere in alto, presso la casa maestra dell'uscio del Nivaloni. La porta non resterà inserrata. Sarà bella scala ben illuminata, sì che troverete buona serata. Oh, vi ringrazio, vi ringrazio. Ah. E via. Via. Questa è la peculia che vi aspetta per maggior fatica che faceste. Dico da te, che nella faccia di uno che vuole domandare cose noiose. Noiose? No, io volevo solamente... Non ci fastidiare quei signori, devono giocare. Fermi, posatene! Calafasto, po' giovane! Io volevo solamente giocare, una volta! C'hai la faccia del grande giocatore, no? In quel gioco sei bravo! E anche la luna! Quanto saria la tua puntata? A dirvelo vero, non saria gran cosa. Guadagni il soldo stasera e vuoi tentare la sorte. La faccia tua c'è cara, garzone, e ti parlerò diritto. Ma un momento, preferimo delle sgombre di banchi per lo stesso. Cioè fai lo meglio, gioco si non giochi a fare. Sai che ti dico? Raddoppio guadagno tuo, si fai promessa che qui è mantinente, la doprerè come la dopra un uomo vero. E sarei? E sarei Antonio Stufo. Pensando potete disporre quelle buone donne, te di un ontino colmo d'acqua calda fumante. E per altro soldo, se potete disporre di essere lavati, asciuttati dalle loro sapienti mani. Allora vai! E tanto sempre in tutte le tasche va finita. Occupiamoci del guadagno vero. Trick e tra. Oh, signori, la partita comincia. E ogni partita ha bisogno dello meglio di sicuro. E or che al fine il morbo se ne è ito, si illudono di stare eternamente. Come se soldi peste l'uomo fosse segno. Come se guerre, ammazzamenti e mali e ogni picciolo singhiozzo di natura non gittassero in mai. Gente, dove il tempo non misura. Ma senti un po', Marcello, tuo stasera! Ma te ce ne facevi da tuo uomo? Ma che stai scherzando? Senti, ma fatemi un po' parlare all'amico vostro! E c'è credo! Ma lì! Senti un po'! Oh, Marcello! Sì. Facciamo una mollica anche da quell'altro! Ma oggi no, dai, è là! Ma senti tu! Ah, ma prezioso! E che facemo? Chi fio e chi fiasco? No, ma mi ha arzugato tutto! È una fiata sola e non te fa pregare! Ah, poco, che sì, no! Mi moro subito! Sì, vabbè, ma
dai forte! Oh, oh, oh! Facendomi vedere un attimo che fai da quel buco! Aspetta un po', aspetta un po'! Oh, Marcè, ti ringrazio, mi hai messo al mondo! Ah. E che faccio? Sviatemi! E beh! Cornuti, male a te! Sono amici miei che mi sono venuti a cercare! Ah, sì? Ma portatemi! Bria che li raffio! Ma che avete combinato? Ma che ti ho combinato? Ma chissà che ci credevamo! Ma non arriverate! Non c'è! L'acqua di Licuzza, venite messeri, venite, ci penso io a voi, sì. Ah, l'acqua di Licuzza, siamo semplici manuali. Ah, ma li miei preparati non so più che bene fai, ditegli che mi sopporta sono. Laure, aspettate. Guardate che sorpresa! Non c'è distinzione, Dio mio! Tutti lo medesimo tratto! Scusatemi padre, mi sbaccito il pezzetto! Ma, tutto zitto, non ti far conoscere tutti! Ma che vedi quanto bella? Dunque, dicevamo, penso io di essere molto generoso oppure molto triste, a seconda come acconcerete questa faccenda. Sergiano, io ce provo, ma non vi prometto niente, sapete anche voi che... E tu? Tu vanne che faresti mettermi anche il zampino! Mocelle, dai, che con po' di cose... Gite, cocco, che avete a vostra la taverna vi comoda più per me che per altre voglie! E che volete? La saccoccia vostra basta a malapena per Berta la vecchia e ben altro è il compenso per bagnarsi dentro al tino mio o anche solo farmi a guardarlo. Tutto a posto? Ah, stasera bello, non mi riposo. Io più non lo tengo. Abbiamo fatto e dovrà tra le morte. Un sogno, l'arpio fiato. Dammi un altro posto, amico, che tra un po' ne facciamo meglio ancora. Padre, io temevo di trovarvi qui. Sei tu, il diavolo ti porti. Su, via, venite me, come ne prego. Vai, per la croce di Dio. Ma padre, orzù, basta di giocolare. Andatevene, carogna, mi date noia. No, parlatemi così, rientrate in voi, che non sono questi modi per un uomo da bene. Su, andiamo. No! Io voglio stare qui, beato, con gli amici, a bere e a darmi buon tempo! Su! Poggiatevi a me! Andiamo! Il troppo vino, come ben sapete, fa di codesti scherzi. Ma bevi un solo bicchiere per stare un po' in allegrezza. Eh sì, come voi volete. Ma avete un lavoro qui dal compimento, l'avete dunque smemorato. Oh, misero me. Sai bene che io non posso. Pur dovete, ma la commessa che viene dal paraggio non si possono contravvenire comandi dei priori della città. Ma io non voglio patire una tal sommissione. Che dite? Che mostrerò dunque a quei signori. Il pittore d'ingegno era il mastro di bottega, mastro Giovanni. Io poca cognizione ho in fronte a lui del disegnare. E meno ancora del colorire a tempera e a fresco. Ma non egli è vero? Sì, egli è vero! Io vi provai, ma il viso di quella Madonna mi aveva un brugno di sopra! Come detto sei tu, Mastro Giovanni! Qualche rimesso mi sento in capo di morire così alla confessata! Di lasciarmi a sbrogliare le vostre beghe! Ma se voi foste qui, vi darete tante di quelle legnate! Non vi pungi vergogna! No!
Quanto rumore, perrone qui ci ho fatto. Comunque si sia, vi fu comandato di terminare la tavola d'altare con il Giovanni diede cominciamento. Oh. Ed è cosa monastica. Che avrete che mangiare, voi, io e gli altri vostri figli, poveri fanciulli. Sempre a ragionare di mangiare, tu non hai talento d'altro. In una pietà, per quello padre tuo. Mettetevi animo, che la Vergine Santissima vi verrà in aiuto e vi rizzerà la mano e l'ingegno vostro. E che dunque è la burro dipintrice? Io non sapevo! O non vi vorrà più bene, queste sono bestemmie, non temete il giudizio di Dio. Ma che altro potrà egli fare? E non abbia già provveduto! Se qualcuno vi sentisse, vi cambierà per patalino. Ma tu devi imparare a spassarti un po', sii tu sempre sì musona. Breve la vita, lo sai tu. Bibi Bill! Bibi Bill! Bibi Bill! Condanna che una benedizione. L'avesse io ste bene. Vorrei vedere che ci fai con sti grossi e sti bolognini se manco posso stare con gli amici a festeggiare la taverna. E poi adesso che non c'ho da fare niente dentro casa tutto il giorno con quella matta a smisurar farsetti, le brache. È brutto, da contadino diventa padrone. Quasi quasi ci fa pena. Eppure, stanotte siamo tutti qua assieme. Come sempre, come se conviene. D'accordo, è notte di maggio. E noi non ti permetteremo di indirizzarti la magione per motivo niuno. Francesco Caro. Io vi ringrazio. Ma no. Mi gonfia. Andiamo. Thank you.
son certo che foste voi a mandarmi a chiamare. Ma Costanza, ma che fate? Che fate voi, Donato? Vi spaventate come una donzelletta. E io che rammentavo ben altra baldanza. Non vorrei essere sbagliato. Sì, vabbè, ma ditemi più che altro, dov'è Angiolina? Non è ancora giunta qui, fui io più lasta ad arrivare. Angiolina? E chi vi disse che dovesse esservi anch'ella? Chi me lo disse? Alla taverna, quel... Insomma, Costanza, cessate sto scherzo. Siete sempre stata la più gentile amica della mia Angiolina. È troppo tempo che io non la vedo per poter sofferire tali lazze e simulazioni. Ascoltate, Donato, Angiolina non è qua in un'altra parte della città. Da lungi se n'è andata e mai più è tornata. Ma che dite? Io credea di trovarla già qui. Quanto è vero, Dio, io prego sempre che la viva e che lo morbo già mai l'abbia presa. Ma chissà quale sorte ha seguitato ormai. Ma io sono qua e siete qua voi. Dunque? Dunque, eccoci. Due giovani che ben si conoscono e si tengono l'un l'altro, per onesti e assennati. Oh, lo so che siete bella, gentile, assennata, onesta anche, ma... Due giovani che dopo tanta disgrazia passata possono trovarlo con l'altro conforto. Venero, verace... Allora onesta non più, Costanza, eh? Ma che ve prende? Eravate voi la più fedele amica della mia Angiolina! E non rimasi sempre! Ma sempre ho guardato a voi come lo più bel giovane che vi fosse in ascesi. Sempre v'ho lodato, v'ho desiderato, v'ho amato. Ma sempre, per mantener fede agli uomini a Dio, ho taciuto, ho celato, ho mostrato altro sembiante. Ma è giunto lo tempo di dirvelo, vero che sarei follia non farlo. Oh, Giolina, Costanza, ho sempre voluto bene, ma con tutto ciò... E pensate a questo... Siete rimasto solo e siete ancora focoso, spero. Piatemi per moglie e vi aiuterò a tutto governare. Necessità e voglia. Tutto vero, forse tutto giusto, ma Angiolina, attento, Angiolina, con speranza e fermezza. Ma Angiolina è morta, è morta. Come è morta? È morta, volete che ve lo dica chiaro? E chiaro ve lo dirò, è morta. E ora, dall'alto dei cieli, attende solo che nome suo e per amor suo, noi due ci si consoli. No. No, non dite il vero. E anche se fosse io l'avrei saputo. E allora io una consolazione, Costanza. Non posso, non voglio. Frate. Sì, sarò frate piuttosto. E dunque, conducetemi con voi al convento e io sarò vostra sorella, sempre. Oh, misericordia! Donato! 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 Costanza, va a prendere dell'acqua! Donato! Ti tenevo come uomo accorto e di intelletto un tempo! Devi così mettere in sacco! Costanza, veloce con quell'acqua! Allora non siete morti. Angiolina, ma io vi tenevo per dolce, gentile, assennata. Ma perché farmi soffrire tal prova e la paura che non foste più? Quando ero a casa Castalda, mi giungevano d'ascesi racconte d'ogni sorta. Oneste mogli che schifavano mariti, buoni figlioli che schifavano i parenti, padri e madri che abbandonavano i pargoletti loro e... È vero, lo contagio tutto, ha mutato tra le genti e dentro esse, ma a volte con gli animi più fermi, ma... Non il mio. Ma lo aver conosciuto l'animo vostro per dritto e confidente non m'era garanzia che anche voi non ve fosse ingaglioffato o aveste gittato via come un orpello l'amore che avevate per me. E sposavve mutato anziché rimasto Donato quale eravate, beh, non il vorrei. Ma che dite? Siete sempre stata nel mio cuore, nei miei pensieri, ogni giorno. E lo stesso vuoi per me? Amore mio, fior odoroso, animo fiero e delicato a un tempo. Quanto mi infuriai quel giorno, quando non avvenivo a partire all'improvviso.
fino a decadere in femmina, te lo perdoni. Ma che dite? Alfine, se rintraviamo con Messer Baldo, ve mando a cercare. Prima ad Ascesi, poi tra le monti in cui vi eravate intanato. Ma i nostri uomini non furono atti a trovarvi. Non ha bisogno altro motto. Tutto intendo. Ma appena sapemmo che eravate tornato, fummo tutti in subbuglio. E lo padre mio volse apprestare una festa nella spezieria sua. Una festa in vostro onore, capite? E la quale conchiuderà fin i fatti già stretti. Come mi prometteste, sarò vostra sposa onorata. Tu mi passasti gli occhi al cuore il primo giorno che solo te guardai. Parevi un angelo che spannea sua luce. Tu mi ponesti innanzi agli occhi, amore, primo di che nel tuo fuoco entrai. Innanzi a me vedi un giovintale che di beltà, d'ardire e di valore non se ne troverebbe una maggior mai. Angiolina, eccola! Via, è ora di girci. Alla spezieria, alla festa nostra! Grazie, Costanza. Solo tu saresti riuscita. Apposta, attenderemo alla promessa. Fanciulline che sedute stanno aspettando. Vedo la nova che è venuto omaggio, ha spampanato le rose fiorite. A mezzanotte venite il raggio e vi farà più belle che non siete. Non pensa alle pregambe, Ricciolino. L'amore principia sempre in sogni e canti e poi finisce tutto in pene piani. Questo è vicinato dalle stelle, però si può chiamare campo dei fiori perché c'è stato tante fie belle. Bello, lasciami stare, il tempo perdi. Per fare l'amore con me arrivi tardi. Tu me ne dai ma quando mi avevi. Adesso che mi cerchi non me trovi. Inserrai la stella quando in tempi bovi. Oh, Mariuccina dallo petto bianco. 30 ci porti due pomi d'argento. Chi te le toccherà diventerà santo, ma se te le tocco io, moro contento. Fiore veloce, fa l'amore quel che ti pare e piace, che io con te ci ho messo la croce. Chi se la goderà sta giovinetta, chi gliela toccherà sta bianca mano, chi glielo metterà l'anello d'oro, glielo metterò io con le mie mani. Me la taglio, bianca mano, che mi tocchi. Faccia dalla finestra, bella figlia, che l'aria della notte ti fa bella. L'agnolo si affaccerà per meraviglia. Guarda la luce, si rapporta il vento, che non si ferma mai. Così non fare più, tutto il tempo, che deve detto, non si sazia mai. Lo benedico, lo fiore deriso, boccuccia ridarella. Scende giù, ne te prego, e dammelo sto bacio, che poi ci arvedemo in paradiso. Non me la sa così a morire per te. Vieni di fuori e dammelo uno sguardo. Rinfresca il mio corpo. Donata. Che brucia alto. Donata, amore. Che uomo malvagio. Parla a te. Io non lo va a fare. C'è, ti chiedo. Ah, e tu mi intanni in misura? Sì, per te sempre farò. Perché mi vado a fidare? Per l'amor che io sento. Mai tu urgentissi, mai. Tu non dire. E allora perché tu m'hai traduta? No, io mai non feci. Per giura i mentitori, per certo l'ho saputo. Sperdura, chi te disse? Ma che tu possa dirmi nel tuo conto? Non puoi voler che io muoia! Anzi, mi fa mille! Ma date una fantesca alla porta! Non sono io qui a Torre Guai! Solo vi spero di trovarvi tutte in salute e porgere i miei rispetti e magari ragionare con voi un poco. Serarico, non lasciatemi così per la via! L'anima mia è nelle vostre mani! E la mia nelle vostre! E si partirà se non la fidi di strillare in tal guisa! Ah, la mia dice aggiunse ai ginocchi! Dio sia benedetto! E dunque Serarico vuol vedermi! Di questo non chiedete! Che volete che ne sappia io? Nulla vi disse! Almeno vuol dirò ad aprirmi l'uscio! Ah, questo no sicuramente! E fede Dio, vi ne spiegò la cagione! No, e io non dimandai! Andate allora, fatelo tosto! Ah, messere, tagliamola corta! Noi questo Serarico non sappiamo chi sia! E ai tardi non potiamo, addio! No, fermatevi, di grazia!
Che dite voi? Dice già che teniamo per fermo. Che tale, messer Arrigo e tal monna Ioanna, noi mai l'abbiamo veduti. Hanno essi una figliola, giovine e bella, Viola. E di certo, ognuno di essi loro abita in questa dimora. Eppure spessamente sai con loro, fino anche un anno appresso. Ah, ma se è così, i fatti sono tutti altri. Che noi ci alloggiamo qui, coi padroni nostri, sul principio di gennaio. E conoscete voi ove si spostarono, andarono al loro luogo, in villa? O forse sarà in villa, forse anche un palagio, ma voglia a Dio se un solazzevole loco. Che quando passerò miglior vita, va a usare da signora e non da serva. Volete dir voi? Ed è inteso bene, sono tutti morti e la dimora l'ebbero i padroni miei per pochi piccioli. Uè, pitocci! Si te sentono, siamo belle che bollite. No, non può essere gli vero. E che avete a meravigliarvi? Non vedeste voi la città abbarrata, piena di morti? No, io non ero qui. Ed è stato fortunato. Ide, e non datemi più noia, che piangere i morti è profittevole quanto sperar sui vivi. E ringraziate la Madonna che vi fa salvo. Beggio render grazie, esser felice e esser lieto d'essere al mondo. Perché più non m'allumerà il mio sole. Amor, ve fuisti. Ov'era io quando il buior ti trasse, quando la morte infame spense quegli occhi tuoi, si ridenti e belli. Cuori feroci ancora batti, sembra che ti dia vita più non vire. Ma perché tu non ti guasti, non ti sfragni, or con le scarpe tue se ne finita. Veggio prenderti a mezzo di mia mano. Parole, dopo che avrò pianto l'amore mio, lei prese bello un fiore dal suo nome. Morte, io so che tu m'ascolti. Finisci, maledetta, la tua opera. Abbi pietà, vi chiamerò di sorella. Portami teco nel tuo negro mar, ove m'attende colei che io tanto ama. Venite a vedere sto vicolo come è vivo. Sembra al fine di essere tornati ai tempi andati, via della peste. E anche merito nostro. Vostro manco tanto. Scusate la franchezza, ma due, proprio due, attendevate che l'ordine di riaprire le porte e di rifare il mercato giugnesse da Peroscia. Ma quando mai ce l'avrieno dato? Quando mai i peroscini avrieno voluto vedece rialzare? Se non ce si imputtava e non se sbattevano le pugni. Questo dovete ammetterlo, Leonardo. Ma siamo sempre tra amici, E va bene, voi messer Carlo avete sempre in tola bocca sta peroscia. Ma ditemi, perché i peroscini dovrebbero voler vedere abbattuta una loro alleata? Sottoposta, ascesi e sottoposta, Leonardo, non ma alleata. Insomma, la questione non sarebbe molto diversa. Perché dovrebbero voler vedere tristo e battuto uno territorio, quale che sia, da che ricevono guadagno? E voler ricevere dunque minor guadagno? Io mi domando sempre. A ogni modo, non era per guastare nostra conversazione. Dicevate delle genti che si vedono in giro stasera. Dicevamo. E tuttavia mi chiedo se il tramestio sia lì stesso altrove che qui, nello vicolo dei medici speziali. Ma certo no. È casa di messer Baldo Speziale, il cuore di tutto sto sfaccennare. Ah, sapete? Leonardo, ma bisognerebbe essere ciechi per non aver visto che la casa è illuminata forte. La casa di messer Baldo, dico. Per non vedere che il concorso in parte regasi là dentro per non aver visto la spezieria imbandita con tutte cibarie dolci preparate da donna Ada la cuginiera, eccetera, eccetera. E più che altro per non sentire il profumino che ne sorte dalla bottega. Donna Ada ha dato fondo a tutte le riserve dei liquori dello speziale, a tutti i vasi d'ance. Sentite, Carlo. Ve dicemmo dell'invito fattoce, perché non sapevamo se anche voi... Ah, no, io non fui invitato alla cerimonia. Passavo qua per altra cagione. Oh, ma non me no a male, messeri, che so che voi siete ben più intimi dello speziale. Perché dovria volere io... Far da pubblico testimonio alla promissione sponsale della sua figliola? Ve dico in tutta confidenza, io accettai per non recare offesa, ma molto avrei preferito passare lo calen di maggio alla magione mia, con lo vino mio, lo cibo che dico io, la famiglia mia e i convitati che dico io. Ma sapete appena l'ho dato Madonna Alda e il profumo del disco. Ma che al banco me rechino conforto, no? Andiamo. Dammi qua i nodi. Prova, non prendere dolce. Io te giuro, tenta il tutto. Non ve porta la quale non battei. Anima viva a cui non chiesi. E mi avventurai anche dove nullo abita, ma non ebbi niente. È Dio che ci punisce per un peccato nostro. Tu sai che non facemmo per il meglio. Ma volemmo fissare la mano della provvidenza.
e non fidammo nella pietà di Dio. Questo è il peccato più grande. Metti per la croce, amor mio. Erano arrossi dal mare, mentre il fanciullino nostro fioriva nelle tazze più dolci. E io non potevo immaginare di appiccicare quell'orrido male che strugge la pelle dal corpo e uccide tra orrende tribolazioni. Per la febbre mi sconfondeva e tu mi spingesti ad abbandonarlo. No, non abbandonarlo, ma portarlo fuori dalla città, dove avrebbe potuto scampare al male. Folle io che t'ascoltai. Non essersi dura, credevano d'essere preda sicura di morte. Magari così fosse, non avrei ora a patire tale pena. Io credo che noi abbiamo da darci pace e pregare Dio per il perdono. Se di necessità dovessi arrendere o morire, io morirei millanta volte. Non lo capisci tu, vorrei non essere caduto in mani a mannati, a gente che ne usa malvagiamente. Ed è sì tenero, piccio, senza difesa niuna. Cosa devi fare? Sai bene quante volte tornai dietro il convento di cui porti il malassato? Ma quelle buone sane malvidero! Pur oggi che sei villani là di presso, n'andai non ne dimora, o ne capanna, o ne stalla, o ne granaio. Ni uno seppa aiutarmi. N'andrò io e vedrai che avrà pietà di una povera madre e della sua malaventura. No! No! Ora chiedati, io te l'ordino. Il cuore mi è disfatto. Ma il vero è che il fanciullino nostro non v'è più e io voglio che tu ti racconsoli. No, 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 ma che ne sai tu che sei uomo? Tu credi che il cuore non vederebbe avvisamente della morte sua? Io sento che mi chiama, quel picciolo sta aspettando la madre sua. Io ti prego a mani giunte, non m'obbligare a rinunciare alla speranza. Se tu cosa senti, sarai solo. Dimmi di presso e scaccia quelle lacrime da quegli occhi e dalle guance. Ancora cercheremo e non ci darò in pace finché egli non sarà tra le braccia tue. Io te ne fo promissione. Angiolina è così dolce che tutta per una cosa non dovrebbe essere fortuna. Vero,
c'è qualche sposa fortunata talvolta. Ebbene, questo è il caso. Ma dite, Piccarda, come è stato possibile reperire si breve tempo? Ho invitato a prestare la cerimonia e il cibo, ma soprattutto a conciare per Angiolina un abito degno per tale occasione. Che qualcuno mi disse che è ben delicato e tagliato da studio assai. Che intendete dire? Che io non avrei dovuto vederlo? Sono venuta per tutt'altra cosa a casa di Messer Baldo. Luigi venne a cercare taluni preparati che lo marito mio aveva portato all'interno della casa. Adunque, essendo entrata proprio nello momento della prova finale, per accidente, e l'abito in sua Angiolina medesima. Per accidente. E per accidente sia, ma in quanta speditezza ed agio nell'apprestarlo tutto. Voglio essere schietta. È stato lo prestigio di Messer Baldo ad aver smosso ogni cosa. Sapete, non sono assai felice stasera. E non solo perché Angiolina va in sposa. Dieci bolle! Giulia, allora, perché sembra che la città d'Ascesi ti ha voluto perdonare allo marito mio la partenza ratta che fece quando più che abbisognava lo suo mestiere. Su, abbandonate questi pensieri. Avevo e avete anche che pensare stasera. Come rimirare l'abito che Monna Luigia vide per accidente? Come rimirare la maglietta d'Angiolina, direte? Angiolina è assai dolce creatura, dolce e fiera. Moscia, prendi le pezze di pane bianco che non abbia corteccia. Tu, monta le mandorle. Tu, vada del popolo su quei capoli che subito venisse quel pettuato. Allora no. Bene, non sei qualunque su quella capa magia che di uno stasera vuol ragionare dei salassi e malanni, guarda le frittelle e sparisce. Ciò, ne abbiamo ancora di uva, zenzero e cannella? Sì, sì. Ah, sì. Adunque, trovomi qui invece dello nostro podestà Daniello del Senno per istruire, confermare e registrare la promissione sponsale fatta da Messer Baldo degli Ioanne Speziali sopra sua figlia Angela dei anni... 20. Dei anni 21. Chiamo adunque a comparire la medesima Angela. Lo padre faccia inchiesta sul consenso. Angela, vieni meco. Angela mia, ascolta, come padre tuo io te voglio dai sposa a Donato, di Messer Enzo del Rivetto e Ascesi. Adunque tu acconsenti con motto a questo mio desiderio. Acconsento. Sta bene, monna Angiolina acconsente. Monna Angela De Baldo acconsente. Fa occurrenza poscia che voi e Messer Baldo diciate in quali sostanze e pertinenze intendete confermare l'unione fra vostra figlia e Donato di Messer Enzo. Certo, dunque, adunque io acconsento alla parola data con Donato con lo formulare la seguente dote sponsale. Adunque, tutti i lini, i teli, le coperte contenute nell'armadio grande dipinto nella mia casa e a seguitare i veli, le vesti, le tuniche, i guanti, le pellicce veduti indosso Angiolina, figlia mia. Baldo disse: capiresti quattro stracci. E 1700 sanesi. 1700 sanesi fatti disponibili in 20 dì presso messer come si chiamano mio della Gherardesca, mio fiduciario. Baldo disse. E lo casilino allora? Lo casilino, sì, con suo fonda costalla che viene direttamente dallo padre mio in via dei Macelli di Ascesi, anche questo fatto disponibile in 20 dì. Baldo disse:
La villa! La villa, la villa, la bella villa ditta del Monte Spinoso, sì, in casa Castalda, con un terzo dei miei poderi, in casa Castalda, carbonesca e sue pertinenze, fondi. Baldo disse! No, Baldo disse basta! E voi, Messer Donato, confermate di volere in sposa sua figlia e... Se lo fate, accettate la dote che egli compuse perché fosse data alla stessa? Ah, certamente, e proprio perché fu a Monte Spinoso. Da voi non mi occorre altro, grazie Donato. Donato de Messer Enzo acconsente. Ma necessario m'è che alcuno renda testimonianza sulla condotta di Messer Donato. Che egli non pratichi altre donne, che egli non abbia già moglie. Che egli sia buon cristiano! Avete voi, Messer Donato, condotto alcuno della vostra famiglia a rendere testimonianza? Come tutti voi sapete, lo gran contagio mi ridusse solo, senza parenti o altri diretti. Per lo che chiamo a testimonio l'unico uomo che mi conosce come uno delle mie parenti che vide me cresce. Gaggio della Iola. Io già gli ho detto da Donato che non è cosa di farmi discorrere, no. Che io non so. Ma sei tu, Gaggio, ovvero siete pure voi a dover parlare, forza! Ma che bebè me ne far conto io? Me ne accorto tu! Quella volta che stagnete a caccia su per le coste di Sasso Ruscio. Erme Donato, io e Falconetto, il canetto suo. Sì, e se ti apporno tu starne è una guaia, poca roba per tutta la strada fatta a giperi in su. E mentre che ci appusiamo dalla fonte, ecco te che ti s'accosta un fiorello. E sapete, arruzzavo il cane come se fosse stato sempre il suo. E o dietro, ecco te la madre. E voglio dire del fiolo, non del cane. Sì, e appena ci vide tutti straganati e stracchi per la caccia, ci propose di appusarci il tantinello a casa sua. Oh, sordolato, facendo passare. E io ve lo dico, invece giuro, notaro, sta Madonna che gli dicevano Ilaria, gli dicevano Ilaria, era di una bellezza esagerata proprio, di pezzo nota manda, piccoletta, ma costrutta bene, una vocetta delicata, capiglie fulve. Il Gaggio della Iola, lasciate presto, adunque. Sì, vai, adesso ve la fo corta. Allora, il figlio giù a piagne che voleva il cane, e la madre disperata che l'aveva visto contento, e disperata a pregarci di lasciargli sto cane. E allora Donato mio, anche se c'era quello solo, o de cane voglio dire, chiappò e gliene fece dolce. E allora sta buona l'aria per riconoscenza, ci invitò per la domenica dopo a tornare a mangiare a casa sua. E come vogliate fare? Un po' per buona creanza, un po' perché ve lo dico, la compagnia era deluso, e beh, niente forse dite no? S'armagnò forte, e de sostanzia! E quando che fu il momento d'argia a casa, no? Allora, Stilaria gli fece, Messer Donato, io mai vidi giovine si grato e piacente. E se volete, il canetto potrà tornare a essere vostro, e con tutte quelle altre cose che mi appartengono, e con la mia stessa persona. Se finita la vedovanza, se vorrete, sarò vostra sposa. Sì, gli disse, sì. Ma Donato, gli rispondete subito, anch'io molto bambino, monna Ilaria, ma lo cor mio molto è preso da altra pulsella. E Lia mi vuole lo più gran bene del mondo, e io so che Lia
Lia vi vuol bene e io a Lia. Per carità, sì, ma... per carità, tacetevi che quanto diceste mi fa bastante alla bisogna. È tempo ora di concludere l'affare. Baldo, Baldo, prendete la destra di Donato. Avanti. Aperto innanti a tutti. Buono così. Avete visto tutti, eh? Ora, Donato, l'anello. L'anello. Angiolina. Oh. Angiola de Serbaldo. Ho solenne promissione che te prenderò in sposa entro l'anno corrente. Che lo matrimonio diverrà nella nostra cattedrale de Santo Rufino e avverrò cura di ogni accordo con i suoi canonici. Giammai conoscerò altra donna. Né prima né poscia lo matrimonio e fattolo, tua sarà tutta mia fidelità e protezione. Io, Brunello degli Grifi, a cui fece apposito incarico lo potestà d'agnello del senno, teneo tango, video, firmo, sponzione mistam, tra Angela de Mister Baldo de Ioanne Speziali e Donato de Messer Enzo del Rivetto e loro cognite famiglie, in obbligo allo comune di Ascesi. Allo nome di Dio, amen. Amen. Allora, Gaggio, finisce dal contatto. No, Come fece quella bella vedova? Dopo, no. Ma la voce che fine fece, che fine fece? E lo fiorellino l'hanno affiorato all'ortolano, mi pare chiaro, no? Lo farà buttare da lì a sì e da me no, sono ecco perché non stare mai da casa. C'è per tira tira su per monte, eh? Beh, allora dove vorresti? Ti appoggio! Canto! Lassatemi, eh! Lassatemi che la picco! Rospalo! Zitti, diapo! Te mangio il cane!
Padre. Padre. Padre, che avete a lamentarvi? Va! Maledetto me. Il troppo vino mi addormentò. Come farò io ora? I priori saranno qui in piccio il tempo. Che avrà a cadere? E tu, figlia, che hai da sorridervi tanto? Ti fai beffa di me? Ma sarà un'allegrezza di pan caldo. Non capisci tu, bamba, che altro non sei che l'avventura s'abbatterà su di noi. Per qualche giorno non mi cavaste giù dal letto. Sei tu senza coscienza! Io mi provai non ne via, vi giuro, ma non vi fu modo ognuno. Che fai tu coi pennelli in mano? Sei tu impazzata, folle. Ruinasti quel pavo di buono che m'era! Guardatevi, padre! Io volevo solo essere d'aiuto! Ma riderai, sì! A girare nella tomba! Mastro Jacopo, siete in casa? Sono finito! Chiudi il lume, finita chiusi il porto! Sì, messer Leonardo! Mio padre è qui che battende! Mudra l'editrice! Vi prego, entrate! E dunque, finisse il lavoro? Voi ben sapete quanta fiducia riponemmo in voi! Signore, io sono dolente. Non gli prestate orecchio! Egli è troppo modesto, ma è contento dell'opera sua! Certissimamente gliela finì! Ma dunque, mostratevela! Mastro Jacopo, io sono maravigliato assai. A non che non vi stimasti bastevolmente, ma quel che io veggo supera di molto il lavoro del caro Mastro Giovanni. Che Dio l'abbia in gloria. Cosucce! Cosucce! Voi sapete che non mi deste gran tempo per ultimarla, ma via, al fin, qualcosa a borracciare. Ha ragione la vostra figliola. Siete di voi troppo modesto. Ma vedrete che avrete tutti gli onori che la città dea ha tanto di pintore. Ma via, ci vedremo da qui a poco alla processione in lode e gloria della Vergine Maria, che ebbe a cuore la nostra salvezza. Ah, e serberemo a voi e a questa brava giovine un posto fra di noi. Padre, la vostra arte mi fu d'insegnamento ed è lunga pezza ormai che mi provo di notte per non darvi noia. Ben fatto, figlia. Assieme faremo cose mirabili. Tu il braccio, io la mente e l'ingegno. Sì, padre. Vieni tra le mie braccia, manigolda! Aiutami a vestirmi, aiutami! Su, la cuffia! Dov'è la mia cuffia? Oh, prendi il cappuccio! Oh, allora, qua. Il cappuccio. La cinta! La mia scarsella! Amici cari, ove fuite così di strabocco? Notte di marzo non può spazio! Col suonare e cantare più non passo, che ognuno si sa ad erodere il suo osso, ma ogni cosa or da parte lasciamo e senza indugiare incominciamo! E dunque che voi ascoltiate curiosamente e intendevolmente la veridica storia dei giorni proibiti. Fu dunque in ascesi un uomo, più che di corporal forma dotato di ingegno, il cui nome era Ricciardetto detto il quale, forse credendosi con quelle medesime opere che gli faceva gli stori soddisfare la moglie, essendo molto ricco e con non piccola sollecitudine, cercò d'avere bella e giovine donna per moglie. Io me sposo, si me sposo! Cosicché, al messer Lotto diede per moglie una sua figliola, il cui
cui nome era... Viola! Non è Viola. Viola! Siccome... Cosicché... Cosicché... Tante Serlotto, gli dico per moglie... Viola! Viola! Cui nome era... Io credo che tu invece l'abbia fatta apposta. Ben vedeste che fu un accidente. Il tempo non ha di perfettare. Ho da giù via. Se vuoi andar ritto sulle gambe tue, bisogna che tu ti faccia un poco più leggero di quei denari. Che la scarpella è bella pinza. Non potresti cadere per il gran peso. Liberatelo. Li credete voi uomini, eh? In tanti contro uno solo. E ringrazia che siamo uomini di Moratti. Potrei che ha passato la parte a parte. Letizia! Chiara! Ma dove sedete? Letizia! Chiara! Guarda sull'orto d'Ernestina! Sì, ci guardo! Sei tu dunque una visione, un'ombra nata dal tormento di un cor che non si consola. Lacrima forse, un'ombra, gioisce, trema e strugge. Sei viva dunque, Dio sia benedetto. E tu salva, non ti lasciare un segno con le spade infami. Ah, io sono colpito a morte. Dove fosti colpito? Al cuore, da quei lumi che spando raggi d'oro. Sì, al cuore, da queste lacrime che a vita lo risorge. Son lacrime d'amore, d'amore non pretendo. Che gli occhi miei luce più non spando. Torti in basso son per la vergogna. Ma di che vergogna parli tu così innocente? Son povera, Graziana, e senza mezzi. Non ho più casa, denaro, né parenti. Come posso io sperare nel tuo amore quando io nulla posso più offrirti? Ma perdesti forse il rosa delle guance, l'oro fino dei capelli tuoi. Onne tua grazia che tanto mi diletta e sopra un'altra cosa l'animo tuo, sì dolce, sì perfetto. Perse ogni diritto sul tuo cuore, quando il padre mio t'offese tanto. Ma non fu per colpa tua o tuo volere, tu t'opponesti, non ne via. No, no, non feci il tutto. Ma cos'altro avresti potuto fare di soperchio? Minacciare, fuire, uccidermi financo. Che dici tu? Solo se ti piangere lamentosamente stare. Ah, sì, io col mondo offeso in tal misura non si fosse da gittarlo in tale negro tempo. Più non t'aggravare. Se quel meschino uomo che mi valle fritto non fosse ingaggiarsi nel mio stato. Io non vo' che tu così t'accori, la mala sorte già ti colpì tanto. Amore non è amor se il tempo è muta. La fiamma ardente che un di giurotti di tenere terramente accesa oggi ancor più fortemente brilla e pure. Sempre con me, e come ancora forte. Tutto il male ormai se n'è fuito. La vergogna mia, il pentimento, l'indegnità tutta che mi vesti. In nulla può mutare quel che io sento. L'amor che tu mi offri tutto il prendo, per rinascere teco a nuova primavera. Oh, guarda, si baciano, si baciano, guarda, si baciano! Attendetevi qui, via, va, sempre appicciate il vento, via, va. Hai messo. Letizia! Chiara! Ma dove siete? Non vi siete fissate! Letizia! Chiara!
c'era un pigiato. Insegnavamo a Sticinia giocando a scollerella. Ecco, moro candide, candide. Una scondarella giocava. E tocca di che va riuscita bene assai sta nasconnarella. Io ve perdono pure, ma non so se la Madonnina non se ne avrà male. Se non siete pronti per la processione. E che abbiamo fatto? Mica abbiamo detto così. Oh, ci mancherebbe se lì. Anzi, manco le nominate. Viola, ma sei matta? Ma non ti ricordi il comandamento? Non nominare il nome di Dio in vano. Mica della Madonna. Ma è la stessa cosa, so bestemmiamenti. Allora se senti il papà quando c'è in guastiva, ti piava un coccolone. Andiamo di su. Andiamo a vedere di là. Via figli, democi una mossa, che gli altri già sono tutti pronti e stanno a parare tanti. E voi altri invece siete tristi come il demonio. E Solina, tu non hai visto il demonio? E poi io la processione non ci voglio, G. Oh, adesso che so se incapricciature. Si è arrabbiata con la Madonnina e si è portata via la mamma mia. Ma mica non è stato Alessio, è lì. Ma dai, là, vieni qua con Gisella tua, adesso non ci sta a pensare sti pensieri. Ma è vero che e speriamo di no. Anna, Anna, c'è una dama che ti cerca. Una dama? Sì, una dama bellissima. Con una cappellina ricamata. E un veluccio intorno alla gola. Che sembra una reina. Sì, sì, ho capito, ho capito. Volete farvi gioco di me, eh? No, no. Su, via, mi baloccherò con voi più tardi. Lo sapete che c'ho da fare. Eppure quella dama, che forse è una reina, è fuori che battende. Non va a vedere il suo bel manto? È tutto in oro. No, io non vo. Anna, io non ti facevo così male, levata da rifiutare una parola. Sì, è così brutta. Andiamo. Signora, dimandaste di me? Sì, ho bisogno di dirvi due parole. Ma forse mi sconfondete con altra. Io mai fui guatata da alcuno di tale altezza. Non vi nomate forse, Anna? È vostro marito Bastiano? Sì, sono io. E allora è voi che io vo cercando. Eppure avervi a fronte mi turba e mi sconsola. Ma sì, mai fi cosa niuna che v'addolorò. Essa fu fatta senza mala intenzione. Siete buona, dunque. Eppure questo, m'allegra, ma mi duole, che se avessi avuto da trovare in voi malanimo, sarei potuta agir via con animo lieto. Ma vi prego, ditemi in che io v'offese. Io era in villa, quando il verno e la peste spargeva la loro furia presso un chiostro, ove piangea e pregava per un figlio nato morto. Era in sull'ora tarda e non poteva dormire per la pena, quando nel buior di fuori vidi un'ombra che poneva un fagotto a quella porta a cui io ero. Dio mio! Sì, avete inteso bene. Sentì il pianto e corsi fora. Era il piccino più bello che avessi visto mai. E l'amor mi prese al primo sguardo. E mai sprezzai alcuno come quei che l'aveva lasciato lì, a rischio di morte. Voi non sapete! Non temete. E la pena per voi qui m'ha portata. In questo tempo io il curai come fosse mio, maggiormente forse, che pare a chi Dio me l'esse posto in tra le braccia per suo disegno. Tornata alla città, seppi di voi del perché l'abbandonaste e della pena che provate. Al fine non potei più nutricar la mia gioia con l'altrui dolore. Ditemi, sei sano? Il figlio vostro è sano, forte e sempre lieto e attende di riabbracciare la madre sua. Figlio adorato, sei tu più bello di un cherubino. Lascia che io ti guardi, lascia che io ti guardi. Signora, io... Allora,
misera e fragile. È la natura umana, che in vani affanni si perde e si consola, mentre il suo tempo breve se ne fugge. Povero mondo instabile e protervo. Ogni cosa che è nata lesta strugge. Avria voluto girmene al tramonto, col verno che posa sul mio viso il bianco velo come una carezza. Quando che giugne l'ora, allora giungo. E quando giungo niuno può frenare, o dar di lena, o voler cangiare, quel che già si è deciso in alto loco. Ma la morte che mi seguiti da lungi, come un vecchio rimorso e una promessa, e di crudezza antica, forte, pulge. Cruda non sono, né alcuno mai soccorro, o voi che mi chiamate sorda e cieca. La mia natura discernere non può, gente cui si fa notte innanzi sera. Lascia che io rimiri la bellezza di maggio, che fiorisce in sua dolcezza, lascia che io canti finché giugni aurora, poscia al tuo regno il capo chinerò. Non puoi, mortale, pover mia pietade, diversa dalla vostra e mia natura, e senza cattivezza né bontade che fatalmente i vostri lumi oscuro. All'un tristizia gli carpì dal petto, d'un altro colsi l'ultimo desio di tutti, l'alma, dopo cruda lotta, scivola al fin tra le mie mani, rotta. Non vo' partirmene tra lacrime e sospiri, ma in allegrezza come sempre vissi. Voglio andarmene cantando a gola piena, alle stelle che ridono alla sera, a tutti quei baci che non ho mai dato, a quell'unica donna che ho amato, alle risa, alle lacrime versate, a tutte quelle storie che ho cantato coi compagni di questo breve viaggio, conchiuso in una dolce notte. Maggio. Onne uno al fine che sto tristo mondo lassa, ma che offende Dio e dell'alma sua non cura, amaramente tribolando passa. Troppo non ti dolere del tuo venire, che a Dio di molto piace il tuo buon core. Allegramente vedi e non temire. Canzone. Io so che girai parlando a tutti quelli che m'han voluto bene. E finché vive il ricordo, io pure vivo. E finché alcuno se ne andrà cantando, l'odorosa stagione festeggiando. Tu, oscura signora, fredda, nera, avrai a chinarti alla vita e a primavera. Voglio cantare alla buona del Dio. Canto alla vita che si rinnovella. Voglio cantare alla buona del Dio.